Musica Ho 21 anni e che ne sai dei miei giorni passati In giro con i pazzi e coi pregiudicati Nei locali approfittatori ingrati Sono Luca Ranzani, oggi siamo qui con un ospite da cui ho preso molta ispirazione per le interviste Quindi spero di essere alla sua altezza, Mix Up Bella a tutti, un saluto La prima domanda che ti voglio fare è un po' come è nato il nome Mix Up Allora, nell'hip hop funziona che in genere il nome o lo trovi te per un significato preciso Oppure te lo danno gli altri Diciamo che nel mio caso è nato fra virgolette un po' a caso Poi gli ho dato mille significati Cioè eravamo io e altri due miei amici a Locate dove abito io a fare freestyle Ognuno si cercava il lumignolo Io ho aperto tipo il dizionario Una parola Sì, fa straridere come storia Poi facendo le battle di freestyle mi è rimasto appioppato per tutta la vita E quindi tutti da lì hanno iniziato a chiamarmi Mix, Mixino, Mix Up E niente, poi tramite le battle No, tra l'altro è figo di brutto come nome Grazie, grazie, sembra un po' il nome di un frullato Qui sta Com'è scoperto il mondo della musica e del rap? Allora, la musica in generale, meno male l'ho sempre ascoltato, fin da piccolino Però appunto non mi ero mai appassionato così tanto alla musica nel momento in cui ho sentito il rap Il momento proprio specifico non me lo ricordo Mi ricordo che in quel periodo su All Music, che è diventata DJ Passavano video di Nelly, Fusent, Snoop Dogg Quindi diciamo così è stato un po' il primo approccio Io sono rimasto lavorato, fulminato dall'insieme Da come rappavano, dal look, insomma da un botto di cose Poi da lì mi sono andato a appassionare io E ricordo che c'era un ragazzo di mia sorella che è Eric Swan Che è un autowriter Lui quindi ogni volta che veniva in casa lo asciugavo Lo prendevo e dicevo fammi vedere come si fa le tag, i cantanti, gli artisti Poi da lì in zona da me allecate c'era l'SDE che è una crew storica C'erano Incastro, altri rapper Vedevo loro far freestyle, insomma poi da cosa nasce cosa E poi da lì mi sono andato a informare io Proprio a vedere i libri, i video Piuttosto che andare magari alle jam, lì in zona Perché ero veramente piccolino E più di tanto non mi allontanavo Però insomma diciamo che è nato così Io comunque hai lavorato per The Flow, un DJ Hai conosciuto diversi artisti, no? Da loro comunque penso che ne hai conosciuti diversi Ne hai conosciuti davvero tanti Penso che comunque hai preso, hai imparato tanto da loro Sì sì sì, io ho visto passare praticamente tutta la scena realtà Sì praticamente sì Quindi sia artisti underground, artisti mainstream Sì ci sono artisti da cui non ho imparato nulla E artisti da cui ho imparato molto Magari con alcuni poi ci ho collaborato Oppure ci collaborerò Ci sto già collaborando Però è sempre utile magari sentire il loro punto di vista Assolutamente A dire il giro impari già molto mentre fai l'intervista Nel senso che Sì sì, quando vedi un po' Sì sì, nel senso che loro ti spiegano un botto di aneddoti Piuttosto che insomma da cosa sono stati influenzati E queste cose qua Quindi sì, si impara molto Ho 21 anni e che ne sai dei miei giorni passati In giro con i pazzi e coi pregiudicati Nei locali, approfittatori ingrati Ho firmato mille assegni, contratti e sbatti con gli avvocati Già in prima linea Un diciassettenne solo contro l'invidia Chi mi fotta i soldi vuole l'esclusiva Ho fatto i conti con la tele, la scuola, gli infami e la partita Tu doveri, solo improvvisare ho preso mille treni Mille mezzi a piedi e tu non ci credevi In quanto mio papà ha la metà non sai problemi Che ha passato in ospedale tra pianto di reni Scemo vieni e vedi che qua nulla è gratis Quale supercar, guido dai vumatiz Non conosco i redi, qua siamo spacciati Ho pianto solo in casa e pure in mezzo agli ubriachi Sclemi, quando pensi a tutte le persone A cui dicevi cazzi tuoi fino a ieri Meglio solo coi coglioni in mano Che solo è mezza gente alla quale tu non credi Ho preso pugni, applausi, complimenti Che manco avevo i peli sopra il calzo Pochi con tanti i tuoi non mi accontenti Adesso levati e tu pensa a fare un spazio Tu che ne sai di quello che vivo Di come ho iniziato e da dove arrivo Ogni pensiero in testa, pesa e calpesta Che ha l'ambizione di arrivare prima Per ogni trappola lungo il cammino Io non mi fermo, trovo un diversivo E il coraggio di chi cambia È l'unica risposta Ma tu il mondo fermo Come è stato lavorarci? È stato fighissimo Anche perché i ragazzi che hanno girato Sono Luca Grimaldi, Gabriele Cianes Più il supporto di DMB È stato divertente Perché poi loro sono dei ragazzi in gamba Il video gli è piaciuto Il piano gli è piaciuto Quindi girare il video è stato un piacere Tra l'altro Con i graffini Con la stessa ambientazione Esatto Questa è la palestra dove abbiamo girato Parte delle riprese Infatti saluto e ringrazio Simone, Castellini, My Man Oma È stato davvero figo Ci siamo divertiti perché in quei giorni Abbiamo fatto mille giri Siamo andati a trovare Dei miei amici in una zona Poi altre riprese dove abito io a Locate Che è sempre qui in Carlando Provincia di Milano Altre riprese in DMB Insomma, con i ragazzi è stato divertente Perché il video, il brano è bello Insomma, è un pezzo infottato Il pezzo a me è piaciuto Il caso di Arana Per l'ascolto quando ero da Lapo È uscito il tuo EP E altri progetti futuri Allora Sì, praticamente io a dire il vero Prima dell'EP già sto lavorando un disco Ho tantissimi brani Quindi momentaneamente l'ho Come dire È lì fermo per il momento Perché ho deciso prima di far uscire un EP Lo riprenderò in mano fra poco il disco Però dopo l'EP A dire il vero sto già chiudendo dei brani Quindi vorrei far uscire una serie di singoli Tra l'altro ricordo che potete sempre scaricarlo Da www.marcomixup.it E in free download Potete anche supportarlo Assistandolo a 2,99 euro Che è il dente Su iTunes C'è su Spotify Quindi alla grande Comunque dopo usciranno dei video dei singoli E il disco magari ne riparliamo più avanti Prima insomma voglio buttare Esatto esatto Mi fanno i sporchi in casa Lo shopping è il Viagra delle donne Per questa lei non le andava Milano in lingerie È una miss che ti sbrana Tu ragioni col cazzo e ti offendi se dico puttana Ascoltami che il mondo va a rotoli Paga i tuoi debiti Con i soldi del Monopoli La tua vita è un gioco per bambini L'età da 7 a 12 Ho un bel po' di dignità Te la vendo a prezzi modici Tu perdonami perché ho peccato Ho parlato col cielo L'ho invocato Però Dio mi ha paccato Come il bucato steso fuori stanco Discutere con voi è come un parpo Travaglio come Marco Da solo tu in branco Chi ti crede ha più spessore Un tema a scuola che è un brano di penci e fede In quanto a te che ridi e ti diverti Sei così anoressica Se metti a nudo tutti quanti i tuoi sentimenti La dignità sotto le tue earmarks E poi fai figo a snitchare su snapchat Non dirmi niente e non chiedermi come va Se ti rispondo lo sa tutta la città Falci di Giuda Carezze come lame Tra chi digiuna e poi si ciba di cazzate Non dirmi niente e non chiedermi come va Se ti rispondo lo sa tutta la città Buon viso a cattivo gioco Da morti di fame a morti di fame Cambia ruolo Amarmi non è semplice Odiarmi è facile Uccido falsità insaziabile Apprendo l'ego sulla vostra lapide Consiglio Avendo comunque un'ammirazione per te Che consiglio Cosa ne pensi del mio canale? Molto semplicemente Per far tutto da solo Per essere un self made delle interviste Ti dico che Mi sono piaciute davvero Perché comunque Sono molto sciolto Grazie Tra l'altro anche io mi sono trovato subito bene Quindi vai avanti così Supportatelo Perché questo ragazzo fa l'operaio E quindi tutto questo lo fa Per piacere Insomma per passione Quindi mi raccomando Supportate Bella Luca Grazie Grazie Grazie